Le migliori citazioni di Totò L'ignorante parla avambera, l'intelligente parla poco, offesso parla sempre. Lei vuole sposare mia figlia? No, non se ne fa niente. A me i generi non gli interessano, a meno che non siano alimentari. Questo cuore analfabeta, tu l'hai portato a scuola, e hai imparato a scrivere, e hai imparato a leggere. Soltanto una parola. Amore e niente più. I parenti sono come le scarpe. Più sono stretti e più ti fanno male. Era un uomo così antipatico che dopo la sua morte, i parenti chiedevano il bis. Ci piacerebbe sapere quale di queste frasi ti è piaciuta di più. Commenta qui sotto e non dimenticare di iscriverti al canale se ancora non lo hai fatto. Ti ringraziamo per la visione.